il dolce protagonista di questo periodo, la regina di questo periodo di marzo, non è che lei, la zeppola. Sì, la zeppola, che può essere fritta o al forno. Oggi, amici miei belli, vi propongo la versione della zeppola al forno. In questo periodo del mese di marzo, diciamo la verità, ti sembra una carcioffa. Anche se è una zeppola. La carcioffa, se vedi a Napoli, la carcioffa si dice quando una persona si sente tutta protagonista, tutta così, e la zeppola fa bene a sentirsi a carcioffa. Infatti è un dolce molto amato, ma soprattutto molto temuto per la sua cottura. Andiamo, prepariamolo insieme. Andiamo a preparare, vediamo come l'ho preparato. Come prima cosa andremo a inserire l'acqua, il sale e per ultimo andremo a inserire il burro. Adesso portiamo sul fuoco. Fuoco medio, il tempo che il burro si scioglie e l'acqua inizia a bollire, inserisco tutta la farina, tutto insieme. Sposto la pentola dal fuoco oppure spengo il fuoco, rendo tutto il composto omogeneo, rimetto sul fuoco e faccio cuocere per almeno 2 minuti mescolando in continuazione. Inserisco all'interno l'impasto. Vedete che fumante, bello caldo caldo? Faccio partire la planetaria per qualche minuto in modo tale che si raffredda. Vai! Amici belli, l'impasto non deve essere freddo, diciamo leggermente tiepido, non si deve raffreddare del tutto. Se avete il termometro, fate raffreddare a 43-45 gradi. Adesso aggiungiamo le uova un poco alla volta, uno alla volta. Vado? E uno. Il secondo uovo va aggiunto nel momento in cui vediamo che il primo è stato assorbito, e così via facendo, ok? Aggiungo il secondo. Amici, l'ultimo uovo, le ultime 2 uova, io lo aggiungo un po' alla volta, quindi che faccio? Sbatto l'uovo e vado a inserire un po' alla volta. Perché faccio così? In modo tale che io mi regolo la quantità, perché non è detto che l'ultima parte voglia, diciamo, tutto l'uovo. Da solo che aggiungendo tutto l'uovo la consistenza sia troppo molle, ok? Quindi sbatto l'ultimo uovo oppure le ultime 2 regolate, ok? E man mano aggiungo fino ad ottenere la consistenza che desidero. Poi vi faccio vedere un poco alla volta, vediamo quanto l'impasto richiede la quantità delle uova. Fermiamo un attimo e vediamo, vi faccio vedere da vicino la consistenza. Se prendete la spatola, vedete, scende lentamente, vedete? Questa a mio avviso è la consistenza giusta. Andiamo a versare le nostre zeppole. Facciamo il terzo, ma vado, mi sono frusciando, non si sa niente. No, mi fruscio quando si gonfiano. Insomma, mi sono belli l'acqua che mi fruscio, poi dopo fruscio, figura. Qua amici miei belli, avete visto? Adesso io ho preriscaldato il forno leggermente un po' più alto, quest'anno l'ho messo a 230-240 gradi. Adesso appena inserisco abbasso la temperatura, poi vi scriverò tutto, quindi per il momento forno. Amici belli, ecco qua le zeppole al forno, le ho fatte anche già raffreddare, guardate, prendiamo un'altra, però prima di farcire spolverata di zucchero a velo. Quindi una bella spolverata di zucchero a velo abbondante e poi tocca a lei, la protagonista delle zeppole, la crema pasticcera, amici miei belli. Ma guardate la bellezza di questa crema, ma non solo, la bontà che sa di vaniglia, che sa di limone. Non vi preoccupate, in settimana arriverà la videoricetta e la ricetta di questa crema spettacolare. Ma state vedendo la bellezza, cioè assaggiamo. Ragazzi, speciale la crema, mamma mia, cos'è? L'ultimo boccone, zeppole di San Giuseppe al forno. Che stai? Che non si fa così? Fanno.